Stefano Se non te la senti è un problema Qua non c'è niente figlia Obbligato, prendi un legno Ascolta, se vede il legno di solito vanno Va giù, verso di là Per me ti c'entra il rezzo se sbaglia Eh, ma se non esce Diti, ma voi siete malati Riprendi i zampi Siamo dentro Quando gli scappo fuori il dietro La volta che non frena gli passa fuori Facendola così Sì, ma se gli passa fuori il culo così Sì, vedi che toma Meglio così Ascolta Tanto quello non gli fa un cazzo Vedi come cacchio tiene È esagerando Ti è venuto di... No, adesso è venuto sul punto